nelle puntate precedenti. Como en la cañada en ningún lado. Mano. Ci ha tirato le robe. Io non scendo qua anche morto. Ora vamos a robar. I go to the job. Ma che posto assurdo, La Cañada Reale è il posto in cui mi sono sentito più in pericolo in tutta la mia vita. C'ho un'ansia addosso che tu non hai la più pallida idea. Sono andato alla Cañada con l'intento di scoprire il quartiere più estremo d'Europa, dal quale un po' tutti mi avevano messo in guardia. Bien duro, è complicato. Addirittura anche chi c'era già stato insieme alla gente del posto, come Zazza e l'italiano. Convinto di voler vedere con i miei occhi questa Bidonville fuori dal tempo, Che eres polizia? chi? No. Sono riuscito comunque a trovare un contatto e sono volato insieme a Teo a Madrid, la città simbolo della Spagna che dista però letteralmente 10 minuti da questo pericolosissimo quartiere. Cañada Reale. Inizia qua. Dopo un giro serale che ci ha fatto capire che non è minimamente il caso di muoverci lì dentro da soli, Si stanno urlando tutti, Sì, lo so. ci diamo appuntamento per il giorno dopo con Ibrahim, un ragazzo del posto che ci farà fare una sorta di tour del quartiere. Amigos de Zaza? Sì. Prendiamo quindi la macchina e ci dirigiamo verso la zona dell'incontro, ma non prima di farci tirare dei sassi da una donna contro l'auto Ci ha tirato le robe. e farci approcciare da dei ragazzini che avranno avuto 7 anni che ci volevano vendere la droga. Situazione perfetta, no? Come faccio? Voglio filmare. No, Ale, mi credi che io te lo giuro, tantissima paura. Anch'io ho paura, Teo. E il problema è che ovviamente il simpatico Ibrahim non risponde Ma perché non ci risponde? e noi siamo letteralmente dentro la tana del lupo. Chiamalo ora. Sì, ma perché? Cazzo, l'abbiamo chiamato un secondo fa, perché non ci risponde? Sì, eccolo là, lo vedo. Hai visto? Sì. Non ci speravo quasi più, ma eccoci di nuovo al cospetto di Ibrahim, il nostro Caronte della Cañada. Hola, hermano. ¿Cómo vas dormido? Bien. ¿Puedo dejar el coche aquí? Aquí. Mettilo in retro. Ok, adesso sono più sereno, ma rimane un problema. Puedo filmare? No. Non possiamo assolutamente girare con il telefono in mano a meno che non vogliamo realmente rischiare la vita. E quindi Ibrahim mi propone di lasciarlo a lui, facendo tutte le riprese del caso in totale serenità, mentre io continuo a riprendere con la telecamera nascosta. Si no te fías, no lo. Ci fidiamo? No, mi fido. Te hago un vídeo. A sacar un video andando abajo. Sì, no, no. Incrocio le dita sperando che vada tutto bene, iniziamo a camminare per la Cañada Reale. Digli che se qualcuno ha qualcosa, cioè non c'è nessun problema, smetto, chiudo. ¿Dónde vivéis vosotros? En una de esos. Sí, mira, es la hora. I nostri amici vivono infatti dentro una di queste baracche che circondano tutta la via che taglia la Cañada. Una situazione abbastanza impressionante. E Ibrahim mi becca subito un po' sulle mie. Alessandro, Un po' di paura. yo estoy tranquilo, pero con el móvil no. Che tipo? E tu fai uso di droga? Bravo, hermano. Es increíble para mí este lugar. ¿Qué eres policía? Chi? No. La paura della polizia per loro è quasi un'ossessione, anche perché giustamente praticamente ogni cosa che fanno lì dentro è illegale. Pues mira, esta es una de las mayores poblaciones de toda Madrid y de toda Europa donde venden droga, una zona más conflictiva. Bueno, aquí tendremos que estar un poquito tranquilos porque en cualquier momento nos pueden expulsar y se puede formar una grande y no queremos que pase. Esto era un kiosco antiguamente que lo derribaron, aquí más caravanas. Es un sitio como que ha estado deteriorado por el tiempo. In ogni caso giriamo per minuti e minuti tra spazzatura, macerie e bambini in condizioni di vita tutt'altro che serene, fino ad arrivare ai primi junkie, ovvero persone tossicodipendenti che si identificano in toto con la loro situazione e che qui chiamano all'inglese. Junkies. Comunque, se non fosse per la paura che da un momento all'altro mi rubino tutto, sento che sto filmando il materiale più assurdo che abbia mai filmato in vita mia. Sei un super videomaker, sei bravissimo. Fino a quando non troviamo una postazione a dir poco curiosa. Mírate. Perché es esto? This is luz para marihuana. In the habitaciones, big house, marihuana. Volevo tirarla? Ci ho provato.
In ogni caso, mentre camminiamo per strade fatiscenti ma proprie della loro quotidianità, li vedo compiere piccoli gesti che dentro a quel contesto hanno un grande significato, come banalmente offrire una sigaretta a chi sta messo peggio di loro. Nosotros aquí todos familia, ¿sabes? Sí. Anche perché il background di queste persone sicuramente non è il più facile del mondo e in molti si sono ritrovati lì semplicemente perché per loro Madrid è diventata troppo costosa. Prima vivevamo nel centro di Madrid e pagava tipo 300 euro una casa, qui paga tipo 100 euro. Ecco. ¿Has vivido de Italia aquí? Sí, porque soy muy curioso, quiero mirar prima de hablar. Yo no puedo decir este barrio es peligroso si non vado a mirarlo. E poi la solita frase che mi sento dire ovunque. Antes la cañada era muy peligrosa, ahora ya no. Antes grabas, me saca la pistola. Yo viviendo aquí me conoce, me saca la pistola, me dice ¿qué haces? A mí mismo y me conoce. Es la fin, no? Sí, hasta ahí. Io un video. Sì. Qua siamo vicino alla strada, abbiamo fatto un giro incredibile. Il fatto che filmi lui mi fa stare molto più tranquillo. Adesso non so dove andremo, cosa ci vorranno far fare. E dato che la cautela non è mai troppa, Teo, fatti droppare sta roba. Questo che abbiamo appena fatto per sicurezza, che mi prendono il telefono. perché il rischio è oggettivamente altissimo. E sapete quale altro rischio altissimo? Quello che qualcuno vi buchi l'account per rubarvi i dati. E poi lì voglio vedere, non c'è mica Ibrahim che vi protegge. Fortunatamente però esiste un modo per proteggervi ed è NordVPN. La VPN che mantiene intatta la tua privacy ovunque tu sia grazie al suo sistema di crittografia che nasconde il tuo indirizzo IP e ti protegge da siti e reti wifi non sicure. Ma non solo, perché con NordVPN puoi anche accedere a un catalogo infinito di film e serie TV non disponibili in Italia, puoi prenotare le tue vacanze a prezzi ridotti, utilizzare sconti non disponibili nel nostro paese e sfruttare la funzione antivirus inclusa, che funziona addirittura se la VPN è spenta. Provate ora NordVPN e vi assicuro che non potrete più farne a meno, anche perché adesso festeggia il suo anniversario e attraverso il mio link in descrizione ha deciso di farvi un regalo gigantesco. Se mi conosci sai quanto è importante proteggersi e quindi non farti fregare. Iscriviti subito a NordVPN. ¿Has visto todas las casas que han tirado donde ves basura? Sí. Eso eran casas, gente narcotraficantes potentes de mucho dinero. La policía ha visto su casa y les han tirado todo. Daba miedo, a nosotros nos asustaba 10 años, 9, sí que dava miedo. Abbiamo fatto un giretto in una parte un po' più tranquilla, per di là che c'è la strada, e adesso torniamo dentro. Mamma mia quanto immondizia. E la otra! Il suo amico gli fa, non gli succede niente alla macchina, vero? E il suo amico, no, lei è tranquillo. E io, guarda che abbiamo solo quella. Ecco, almeno la macchina vorrei ritrovarla. Che? Del cerdo. Ma come? Ma cos'è? Un maiale comunque è l'ultima cosa che mi aspettavo di trovare in mezzo alla strada. Che situazione, che situazione. Ahora vas a ver una zona como el centro. E a proposito di spaccio, Esto es un enganche de luz que tiene luz gratis en la vivienda, la chabola, y hacen marihuana gratis. ragion per cui la maggior parte degli spacciatori vengono qui non solo per vendere, ma anche per produrre. No va a pagar nada, la marihuana saca dinero. Impresionante, ¿no? Impresionante. Animali selvatici, tossicodipendenti con le stagnole, falò e bambini, tutto in un unico posto. Ed è per questo che mi preoccupo subito per Teo, Teo sta parlando con lui. Teo. che è rimasto a parlare con qualcuno del posto a qualche metro da noi. Non puedo lasciarlo da solo. No, Teo, por eso viene conmigo, tío, que no sé qué le pasa. Io sto sempre contigo. E a sto punto andiamo a parlarci pure noi. Alexandro. Yo también, Alexander. ¿Qué queréis? ¿Qué queréis? No. E viene fuori che la cosa da cui era affascinato era l'Icos di Teo, proprio perché non aveva mai vista una. Beato lui, invece io devo sentirla ogni volta. Maledetto Teo. Aquí hay tabaco, pero no va a bruciar. Sbaglia. Affascinante, ma mai come il contrabbando di capi fermati svenduti a pochi euro per farsi una dose. A él le interesa. Ah, no. ¿Cuánto quieres por ello? Pide mucho, hermano. ¿A cuánto la dejas? ¿Qué vale? A 20 20 è mucho. Ho letteralmente finito gli aggettivi per descrivere queste cose. C'era quel signore lì con la stagnola che aveva una maglia del Real Madrid che aveva proprio sull'etichetta il prezzo che era 98 euro e la vendeva a 20 dicendo che valeva 20 per prendersi una dose. Assurdo. E ovviamente chi non fa uso di droghe da quelle parti ne approfitta. Valentino valía 2.000 euros. 80 euros. Lo vendí con 600. Ma la miseria, lo sappiamo, porta anche a questo. Che ha detto? Está diciendo que es policía.
No! Vi giuro che in tutto il tempo che sono stato lì mi avranno urlato chapa, che vuol dire tipo poliziotto in borghese, almeno 30 volte. Policía, chapa. La gente piensa eso. Pero no, si estás con nosotros, no. Eppure, Cuando te dicen que eres un chapa, es como secreto para que se alertan. ok, ecco perché urlarlo allora, non solo per insultare, forse. Adesso il sole sta scendendo, andremo a fare un giro lì della chiesa e poi credo che andremo perché la situazione diventerà tosta. La chiesa è forse la zona che ospita più junkie di tutta la Cagnada ed è proprio lì che faremo la conoscenza della persona che si è aperta più di chiunque altro con me, facendomi capire cosa vuol dire vivere davvero in quelle condizioni. Non mi devo allontanare troppo dai ragazzi. Assurdo. Questa è la chiesa. Che oltre a essere una delle zone più fitte di junkie è anche una delle zone più famose di tutta la Cañada. Questa situazione. Que duermen aquí, los que consumen, ahí se duchan, ahí les dan ropa, comida, y estos viven al lado. Perché viven aquí? Porque no tienen otro sitio que ir, ya están enganchados a la coca. E quindi ecco che facciamo finalmente la conoscenza della persona di cui vi parlavo, Lolo. ¿Cómo te llamas? Rendetevi conto che questa che state vedendo è effettivamente la sua casa. Tengo 55 años, tío. Yo me metí en la droga cuando no se sabía nada de esto. Dimmi. Pazzesco. E la domanda, magari ingenua, magari superficiale, viene spontanea. ¿Por qué empezaste con la droga? Yo empecé en la droga cuando tenía pues unos 13 o 14 años. ¿Has perdido algún amigo tuyo drogándote? Mucho. ¿Con qué drogas han muerto? La heroína más que nada. Perder a los amigos por A la los droga es muy amigos, fuerte. claro. Lo ves tirado ahí con una jeringuilla puesta en el brazo y... È veramente una situazione disperata e probabilmente non è nemmeno il peggio che ha visto nella sua vita. ¿No quieres cambiar vida? Pues sí, me gustaría. ¿Te gustaría? Me gustaría cambiar, por lo menos de lugar, ¿sabes? ¿Alguien ha intentado de ayudarte? Sí, alguna vez me he ido a centros, pero no he centros. tenido suficiente paciencia. La sociedad que tenemos no ayuda suficientemente a la gente, A la gente que sale en necesita libertad. de ayuda, ¿sabes? claro. ¿Has intentado alguna vez de terminar con las drogas? Sí, porque cuando ya estás enganchado a la droga, tu cuerpo en cierto modo y tu cabeza depende de la droga. Una lucha que tengo conmigo constantemente. A día de hoy yo pienso, ¿para qué quiero dejar la droga ahora? No me encuentro ni bien ni mal. Como si fuese un trabajo, una cosa constante que lo haces por necesidad, entre comillas, ¿me entiendes? ¿No tienes miedo de matarte? Sí, sí, sí. Questa cosa che ci ha detto è davvero potentissima. Per loro la droga è come se fosse un lavoro, perché è diventato l'unico modo di vivere che conosco. ¿Hay alguien de tu familia aquí en España? Sí, tengo una niña, no la conozco. ¿Y no lo has visto nunca? No. ¿Y cuántos años tienes? Tiene unos 7 o 8 años. ¿No te gustaría verla? Sería la mejor droga del mundo, poder estar con tu hija. Wow. Ecco, spero che in questo senso il buon Lolo sia almeno riuscito a sfogarsi un po'. Necesitabas hablar con alguien. Sí, la verdad que sí, es un deseado muy grande. Te lo juro, un macho. Te deseado. estoy escuchando Sí, y sí, se sí. nota que necesitas. Sí. ¿Pasas mucho tiempo solo aquí? Bastante, ¿Y demasiado. Las demasiado. noches? No, por la noche, porque trabajo. ¿Te pagan en droga o En droga. en droga? ¿Y cuánto te dan al día más o menos? Cada 3 horas nos dan 2 micras, serían 10 euros. Perché non si fa pagare con i soldi? A mí me gustaría, sería mejor que te pagase el metálico, pero es que para ellos pagar en droga es el más barato. E alla fin fine, dato che ormai crede che la sua vita sia quella, va bene anche a lui. Che lavoro fa? Tener la entrada limpia, cuando viene la policía avisar. ¿Qué gritas? Cuando viene la policía nosotros decimos Fran. Fran. Fan culo, ¿no? Ma dentro queste abitazioni, come sono? Alessandro. Vamos, espejo, tal. Este es igual vacío. C'è lui qua dentro. Cosita, mi... Che roba incredibile. ¿Te mola? ¿Te lo vendo? ¿Cuántas lavanderías? Esto, Sí. lo regalo, fíjate. Condizioni di vita così estreme non me le aspettavo. Comunque, alla fine vi racconto anche qualcosa di me. Alessandro. Alexandro. Sì, sono italiano. He tenido yo amigos italianos. Buena gente, buena gente. Ed è così che salutiamo il nostro amico Lolo. Vale, venga. Adiós, Alex. Adios. Questa è davvero una delle cose più assurde che abbia mai visto. Bisogna anche stare attenti a camminare perché è davvero pieno di siringhe. Chissà cos'è sta roba. Conosciamo poi un altro amico di Ibrahim, un tipo, vi giuro, completamente pazzo, Ciao, Alessandro, tu? ¿Italiano? sì, che scopriamo subito essere un rapper. ¿Quieres escuchar el mío? Sí. Aquí. ¿Dónde quieres? E quindi, come ormai è di rito, via di freestyle. La Cañada, donde pisamos. Oye, loco, ¿qué te pasa? Ando con 2 italianos encima de mi casa. Ando rompiendo esta grasa, me cuelo en tu casa, salto por la terraza, ningún pen como me atrasa. Oye, ¿qué te pasa? Ando con el loco Mr. Hey. Tu corito entero solo sois gays. Rapea la En mi Cañada. barrio entra, sector 6. Bravissimo. Bravissimo. Somos locos del barrio. Beh, non male, non ho capito un cazzo di quello che ha detto, ma non male. Che momento assurdo.
West side, my nigga. Così. Boh, comunque questa gente ha del talento, tanto da farmi dimenticare la situazione surreale dentro la quale ci stiamo muovendo. Appena iniziano a spegnersi le ultime luci del tramonto, però, inizia la vendita vera e propria e io torno subito con i piedi per terra. Lo metto via. Lo metto via. No, chiudi. Ese madera para 2 micras. Madera para 2 micras. È incredibile come di punto in bianco il quartiere si trasformi e iniziano ad uscire i peggiori malavitosi spagnoli. E ciò che continua a stupirmi è che succede tutto così davanti a tutti. Che te passa? Che passa? Il nostro giro è quasi finito e ribadisco ancora una volta ad Ibrahim perché mi piace infilarmi dentro a situazioni come questa. Italia mejor, ¿no? No como en España, ¿no? En Italia habemos lugares como ese. A me gusta el peligro, es una emoción fuerte. Mira, aquí venden coca. Aquí dentro. Mira, aquí también se vende. Ese es machaca. Ese es vigilante. Vigilante de la droga. Mírale. Il vigilante della droga mi è totalmente nuovo. C'ho un video chulo. La cañada intera. Sì. Chulo. Siamo arrivati alla macchina. La macchina è sana e salva. Prima di andarcene decidiamo di dare un occhio alla loro bisca clandestina in cui si riuniscono per giocare a carte praticamente ogni sera. Oh, le similitudini col librino, adesso che ci penso, non sono mica poche. Che numero quieres? Numero. 6. De primeras ganas. Basta, finito. Non ci posso credere. Vabbè, con questo posso andarmi. Quindi salutiamo il rapper della Cañada e proseguiamo. Estás Grazie. invitado, hermano. Gracias. Bienvenido. Aquí tu barrio. Te lo juro, Cualquier cosa, pam, pam, pam. Ora sì che mi sento al sicuro. Davvero, grazie. ¿Dónde quiere ir? Yo para allá, como vamos con el coche. Sí. Perfecto. Sì. Vamos. Ora sospiro di sollievo, ma non del tutto perché vuole guidare Ibrahim. Vuole guidare lui? Sì, no. Non so se mi fido al 100%, ma dopo tutto quello che ha fatto per noi mi sento di accontentarlo. Va bene, adesso guida lui, ce ne andiamo di qua. Speriamo solo che non ci fermi la polizia. Ce l'abbiamo fatta. Tra l'altro, facendolo guidare, per passare tra la Cañada siamo anche più al sicuro, paradossalmente. Abro la ventana, me ven, sabes, no me dicen nada. Salutiamo questo posto assurdo. Che diventa visibilmente più pericoloso ogni minuto che passa. Furgoneta de alquiler vienen a comprar droga, traficantes, punto. Mira a todos los consumidores de la cañada. Ahí tenemos al Milor. Aquí las tiendas. Y hay gitanos. Ahí venden las tiendas. Mira, esto es un punto de droga. ¡Parrale! ¿Has visto? Hoy con nosotros de Goa no te dicen nada. Beh, un bel tour finale. Amigo, métete poca coca, hermano. No te metas mucha, tío. Policía Nacional. La Policía Nacional. La policía y nos va a parar, está clarísimo que nos va a parar. Ecco, con loro siamo più al sicuro rispetto alla gente del posto, ma rispetto alla polizia? Ci stanno fermando. Frena. Tranquilo, bravo. Graba, tú graba. Bravo. Ok, speriamo che non succeda niente perché in teoria con la macchina potrei guidarla solo io. Sacamos la documentación todo, ¿vale? Sí. No te menos te comento. E via con il rispiegare tutto da zero. Es mi amigo. Venga, voy a marchar. Gracias. Vale, gracias. Mamma mia. Situazione diciamo complicata, ma la sbanghiamo. Tra l'altro incredibile che 2 volte ci ferma la polizia in un posto losco spagnolo e 2 volte su 2 non ci dicono niente perché non abbiamo i documenti. ¿No hay radio o qué? E alla fine, dopo un piccolo rimborso anche a loro per quello che ci hanno fatto vedere, li salutiamo. Dagli tutto quello che abbiamo. E questa avventura giunge al termine. Gracias. Ciao. Pazzesco. I ragazzi. Ma che cazzo è successo oggi? Io non ci posso credere. Ma alla fine siamo tornati a casa sani e salvi, visto Teo? E sono molto fiero di me stesso, non pensavo di poter mettere piede in un posto del genere. Mamma mia. La Cañada Reale è un posto letteralmente senza senso e conoscere tante persone è secondo me la cosa più bella del mondo. E quello che mi ha stupito delle persone che ho conosciuto qui è che mi hanno fatto sentire sicuro in un posto non sicuro. So che lo dico spesso, ma il mondo non finisce mai di stupirmi e io non vedo l'ora di stupirmi ancora una volta.